cornici era brina sulle antenne dei palazzi era sera era un grazie legammo il cuore al parapetto di un edificio la sua lingua sudava con un inchiostro sciolto su carta la presi tra le mani e ne feci un aeroplano mentre allacciava un passo dietro l'altro dissi scegli una gabbia da cui scappare i suoi gomiti erano consunti mentre trascinavano il peso del corpo senza gambe eravamo ritratto di un'idea astratta una cornice senza dipinto presto o tardi ci perderemo pensai di quanto fumo conservo la brina colore gentile e ispido come il freddo e la carta fedele amica e arma segreta